Nella mia cultura la morte non è la fine, viene considerata un punto di partenza. Allunghi entrambe le braccia e le divinità Vazda e Sekhna ti condurranno nella verde e ampia prateria. La Pantera Nera è stata la protettrice di Wakanda per generazioni. Un onere passato di guerriero in guerriero. E ora siccome il vostro amico ha ucciso mio padre, io porto anche l'onere del re. E' arrivato il tuo momento di essere re. E' arrivato il tuo momento, mamma. Alza thee, sei un ring. Black Panther è vivo. Come puoi vedere, non sono morto. Sono io il tuo re ora! Chi sei? Ma in tempo di crisi, i saggi costruiscono polpi e gli stupidi costruiscono barriere. Noi dobbiamo trovare un modo per prenderci cura l'uno dell'altro, come se fossimo una sola ed unica tribù. Noi dobbiamo trovare un modo per prenderci cura l'uno dell'altro, come se fossimo una sola eduncia. Ma in tempo di crisi, i saggi costruire un'unica tribù. Grazie.